Spettatori di Antena 3, buona giornata e ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali. Quest'oggi staremo insieme fino alle 13:30 con tutte le notizie di cronaca, gli aggiornamenti, gli approfondimenti e l'ormai quotidiano approfondimento politico in vista delle elezioni politiche che si terranno il prossimo 25 di settembre. Oggi 3 agosto è un mese esatto da quella tragica domenica 3 luglio nel quale si verificò il terribile distacco del Serraco dalla Marmolada, costato la vita a 11 persone, 8 delle quali erano vittime. Sul massiccio a cavallo tra le province di Belluno e di Trento oggi è la giornata del ricordo. Sentiamo. Sono passate da poco le 13 di domenica 3 luglio. Il ghiacciaio della Marmolada è meta di numerosi escursionisti, chi impegnati nella salita, chi nella discesa. Fa caldo, in vetta a oltre 3.000 metri di quota il termometro segna più di 10 gradi. D'un tratto un boato simile al passaggio di un jet. Il respiro di chi si sta rinfrancando della fatica al rifugio si ferma. Una montagna di ghiaccio, sassi e acqua piomba a valle a una velocità stimata in 300 km orari. Cancella la morfologia dei luoghi, strappa alla vita 11 escursionisti. 8 sono i veneti, 4 vicentini, Filippo Bari, Paolo Dani, Tommaso Carollo e Nicolò Zavatta, 2 padovani, i coniugi Davide Miotti e Erika Campagnaro, i fidanzati Emanuela Piran e Gianmarco Gallina, lei di Bassano, lui di Montebelluna. Dalle 15 in poi si susseguono i tweet del suo e del Veneto e ribattono istantanea di un pomeriggio funesto. Sul ghiacciaio si accendono i riflettori dei media che arrivano da tutto il mondo. Le più alte cariche dello Stato salgono fino a Canazei, il Presidente del Consiglio Mario Draghi, la Presidente del Senato Casellati e alla loro presenza si unisce quella virtuale del Capo dello Stato e del Papa. È finita nel peggiore dei modi, affermerà una settimana dopo il Presidente Zaia quando gli accertamenti dei RIS di Parma mettono nero su bianco le comparazioni dei DNA repertati in 6 giorni di ricerche. Una delle più brutte pagine di storia delle nostre montagne, una tragedia che si fa ancora fatica ad accettare, tantomeno a comprendere. Quella è stata una tragedia. Ci ha colpito particolarmente, non era mai successo un evento del genere e ci fa aprire gli occhi anche su questi cambiamenti climatici importanti che non vanno trascurati. Sono i glaciologi in quei giorni a spiegare come quel Seracco sia scivolato, sospinto dall'acqua che scorreva ai suoi piedi. L'immagine di quel buco enorme, di un azzurro accecante, si staglia sopra il lago di Fedaia. Sono i giorni delle ricerche, prima con i droni, poi con le squadre attrezzate che setacciano palmo a palmo la frana che restituisce brandelli di vita. Testimoni diretti e miracolosamente scampati alla tragedia affidano alle pagine della rivista francese Montagne Magazine il racconto del dramma, il frastuono dell'esplosione della calotta di ghiaccio a 100 metri sopra le loro teste, l'aiuto dato ad Alessandra De Camilli, compagna inseparabile di Tommaso Carollo. Il 9 luglio si commemora la tragedia nel giorno in cui il numero delle vittime diviene ufficiale e definitivo. Il cordoglio e la commozione uniscono, urlano l'esigenza di politiche e interventi urgenti per contrastare il cambiamento climatico. Il ghiacciaio della Marmolada ancora oggi è inaccessibile, non le aree contermini. Il ghiacciaio è giustamente interdetto, chiuso e bisogna assolutamente prestare la massima attenzione. L'importante è che non ci sia in questo momento chi si avventura sul ghiacciaio, perché laddove è successa una cosa del genere bisogna prestare attenzione indubbiamente. Ecco, questo è il servizio della collega Tiziana Bolognani ad un mese dunque dalla tragedia della Marmolada, ed abbiamo in collegamento, e lo ringrazio per essere con noi, Alex Barattin, delegato del Soccorso Alpino di Belluno. Buongiorno Barattin, grazie per essere con noi. Buongiorno a voi e a tutti gli ascoltatori. Ecco, un mese esatto da quella drammatica domenica che ha visto appunto una delle più gravi tragedie della montagna. Che cosa dobbiamo aver imparato da questa tragedia? Perché è evidente, insomma, che i mutamenti climatici stanno mettendo e stanno cambiando anche quello che deve essere l'approccio nei confronti della montagna. Sì, innanzitutto io volevo stringermi un grande abbraccio anche alle famiglie vostre
noi perché è stata una tragedia che ci ha colpito in primo piano, quindi un abbraccio va a tutti noi, alla famiglia di Paolo in primis, che era un nostro tecnico. La montagna è montagna e si è capito che rischio zero non esiste. Chi la frequenta lo conosce molto bene, sa che andando in montagna ci sono dei rischi che non si possono eliminare. Sicuramente il cambiamento che c'è in quest'ultimo decennio, in questi ultimi anni, fa capire che dobbiamo avere un'attenzione accurata quando facciamo le escursioni. Sicuramente nel primo pomeriggio, quando inizia a fare i famosi temporali, le bombe d'acqua come le vogliamo chiamare, non ci dobbiamo trovare in situazioni a rischio, no? Quindi dobbiamo cercare di tarare la gita sulla prima parte della mattinata. Poi quello che è successo in Marmolada era imprevedibile, nessuno poteva prevedere un fenomeno di questo tipo. E qualche di un po' di ghiaccio poteva esserci, ma un fenomeno di quel tipo era imprevedibile, quindi purtroppo chi va in montagna si espone a dei rischi che non sono eliminabili e purtroppo quel giorno, in quel frangente, in quel momento particolare qualcuno ha fatto cadere questa cosa che è la natura e purtroppo l'uomo è talmente piccolo nei confronti della natura che ci dobbiamo solo adattare ai cambiamenti che ci sono in atto in questo momento. Ecco, una tragedia che vi ha visto impegnati in primo luogo per tantissimi giorni e che tuttora vi vede impegnati assieme naturalmente ai colleghi del soccorso alpino del Trentino, della provincia di Trento, appunto sul ghiacciaio della Marmolada. A voi operatori in prima persona, che cosa è rimasto di questa tragedia e di questo mese? Beh, è passato velocemente, sembra ieri, era una giornata come oggi molto bella, a noi operatori non abbiamo fatto che non il nostro mestiere, mettendo comunque a repentaglio anche la nostra incolumità, andando lì a recuperare i nostri colleghi, i nostri amici, le persone che c'erano lì in quel momento. Nei giorni successivi è stato fatto un piano ben dettagliato e definito nei minimi particolari per rischiare il meno possibile. Rischio zero, come ho detto prima, non esiste, c'è sempre del rischio. Abbiamo valutato molto bene la tecnica di intervento anche con l'uso degli elicotteri, del gancio baricentrico per evacuare le persone in caso di necessità e siamo riusciti a fare quel mesto compito che è ricondurre tutti a valle. Naturalmente il ghiacciaio in questo periodo di temperature molto alte rilascia ancora dei piccoli oggetti e è nostra cura in modo continuativo andare a recuperare questi piccoli reperti e poi riportarli a valle per tutti assieme. Questo è quello che stiamo facendo in questi giorni. Naturalmente la tecnica di intervento è sempre il monitoraggio con i droni e laddove si rinvenga qualcosa si va via terra con la tecnica del gancio baricentrico a recuperare eventuali materiali. Poi dipende sull'area del ghiacciaio se quella bassa o quella alta. Ecco, il versante trentino della Marmolada è chiuso, l'abbiamo sentito, molto probabilmente continuerà ad esserlo per tutta l'estate. Per voi diciamo che oltre che a vivere la montagna quotidianamente con i vostri interventi, la amate profondamente anche la montagna. Che cosa significa sapere che il ghiacciaio non è al momento più percorribile? Se mi sente ancora Baratin, perché forse è caduto il collegamento. È caduto, ecco, allora vediamo se riusciamo a ripristinarlo. Evidentemente c'è qualche problema con la linea e lo ringrazio davvero Alex Baratin perché aveva una mattinata densa di impegni proprio sulle nostre montagne e si è fermato appositamente per realizzare questo collegamento. Vediamo quindi se riusciamo a ricollegarci con lui. Nel frattempo abbiamo anche un'altra notizia di cronaca, che ci arriva dalla provincia di Rovigo, ed è quella relativa purtroppo all'ennesima tragedia della strada. Si è verificata nella notte, un morto e 2 feriti il bilancio, a perdere la vita un 36enne del posto. L'incidente è accaduto a Bergantino. Alla guida dell'auto c'era un 28enne trevigiano. Una serata in compagnia di amici che si trasforma in tragedia, l'ennesima. È morto così il giovane papà 36enne Mattia Guarnieri di Bergantino nel Rodigino. Lo schianto fatale nello stesso paese, a poca distanza da casa dove ad attenderlo c'erano la moglie e il figlio piccolo.
Mattia, tecnico manutentore alla Bormioli Pharma, era uno dei 2 passeggeri della BMW condotta da un 28enne trevigiano di Farra di Soligo. In auto anche un 35enne di Melara. Poco dopo le 23:30, improvvisamente e per cause in corso di accertamento da parte dei carabinieri, l'auto è uscita di strada ribaltandosi. Uno schianto terribile che non ha lasciato scampo a Guarnieri, mentre i 2 amici hanno riportato ferite lievi. Sotto shock e disperati hanno chiamato i soccorsi, ma era già troppo tardi per il giovane papà. Ed il tragico incidente accaduto a Pago in Croazia sabato scorso, pronta a rientrare in Italia dalla Croazia, uno dei 7 giovani feriti nello scontro che è costato la vita ad Andrea Bellingardo, il 19enne di Corte di Piove di Sacco. A dare notizia al sindaco di Piove di Sacco, Davide Gianella, che ringrazia l'ULSS 6 e l'ospedale di Piove che ha organizzato l'accoglienza qualificata della giovane che sarà curata nel reparto di ortopedia. E restiamo a Padova perché oggi c'è stato l'addio della città Luigi Zanesco, ex direttore dell'oncoematologia pediatrica dell'ospedale di Padova. In Duomo si sono conclusi proprio poco fa i funerali, alle 10 l'omaggio dell'Alzabara nel cortile antico del Bo. La bara coperta di fiori bianchi, il feretro di Luigi Zanesco, il padre dell'oncoematologia pediatrica scomparso sabato all'età di 87 anni, un grande uomo prima che un grande maestro, scortato a spalla nel cortile antico per l'omaggio dell'Alzabara che l'Università di Padova tributa ai suoi docenti, il passo scandito dalla campana della Torre del Bo. A ricordarlo davanti alla moglie, alle figlie, alla rettrice dell'Università Daniela Mappelli, Giorgio Perilongo, attuale direttore del Dipartimento della Salute della Donna e del Bambino dell'azienda Ospedale Università di Padova. Non l'unica voce a levarsi silenziosa davanti a un uomo che senza mai arrendersi ha dato una speranza a chi speranza non aveva, i bambini malati di leucemia. Dal Bo il feretro di Luigi Zanesco è partito per il Duomo di Padova, dove la città si è stretta alla famiglia. Il professore riposerà ad Asolo, dove sarà sepolto in forma strettamente privata. E si terranno domani al Duomo di Belluno, sua città natale, i funerali di Omar Monestieri, il direttore del Messaggero Veneto ed il Piccolo di Trieste, storico direttore del Mattino di Padova, morto improvvisamente lunedì scorso. Molti messaggi di cordoglio che sono arrivati in queste ore nelle redazioni dove Monestieri ha lavorato, tra i quali anche quello del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Sono stati fissati invece per venerdì mattina a Padova i funerali del giornalista del Gazzettino Paolo Donà, morto lunedì, che saranno celebrati alle 10:30 nella chiesa di Don Bosco alla Paltana. La sanità, ora restiamo a Padova perché sono 4 i nuovi casi di febbre da West Nile registrati in provincia di Padova, che al momento risulta nella nostra regione una delle più colpite dal virus. Aumentano i casi di febbre da West Nile in provincia di Padova. Sono arrivati a 39 ad oggi le persone infettate dal virus, mentre sono 4 i morti, 3 verificati e 1 in fase di accertamento. Ora in ospedale sono circa una ventina i pazienti ricoverati. Tra di loro anche 30 e 40enni, a testimonianza che non è una malattia che colpisce solo gli anziani. La provenienza dei pazienti riguarda tutta la provincia: Padova, Arzelgrande, Correzzola, Pontelongo, Selvazzano Dentro, Anguillara, Legnaro e Villafranca Padovana. Un virus che sta soppiantando i ricoveri per Covid, almeno nel reparto di malattie infettive. La direttrice Anna Maria Cattelan, infatti, sottolinea come questo virus stia impegnando molte energie nel reparto. Il consiglio che dà è di consultare subito l'ospedale o un medico in casi di febbre alta, cefalee,
vomito e smarrimento. Ancora cronaca, la Guardia di Finanza di Soave in provincia di Verona, nell'ambito di un'attività congiunta con i vigili del fuoco veronesi, ha sottoposto a sequestro un locale notturno nella zona dell'est veronese. Oltre a gravi irregolarità accertate dai pompieri in materia di sicurezza sui luoghi di lavoro, i finanzieri hanno identificato 15 lavoratori, di cui 7 sono risultati impiegati in nero. Tra questi uno è risultato percettore di reddito di cittadinanza e conseguentemente sarà denunciato per indebita percezione di erogazioni pubbliche. Sono state quindi operate le contestazioni delle violazioni in materia di obbligo di impiego di lavoratori in nero e la quantificazione dei contributi previdenziali e assistenziali non versati, cui seguirà l'erogazione delle relative sanzioni amministrative e la segnalazione all'ispettorato del lavoro. La situazione riscontrata dalla Guardia di Finanza ha fatto emergere irregolarità nella conduzione dell'esercizio anche sotto il profilo fiscale. Il Night Club è infatti risultato esercitare la propria attività con la forma dichiarata di associazione culturale senza scopo di lucro. Tuttavia la situazione accertata è risultata ben diversa. I clienti presenti nel locale non erano soci dell'associazione. Ciò lascia ipotizzare che si tratti di un'attività commerciale a tutti gli effetti. Le Fiamme Gialle della compagnia di Soave hanno avviato pertanto anche provvedimenti di natura tributaria. Ricorrendo nei presupposti sono quindi scattati sigilli al locale per violazione delle norme in tema di sicurezza di lavoro. Sul lavoro. Ed ora noi apriamo un focus di approfondimento sulle problematiche degli anziani e delle case di riposo. Abbiamo in collegamento, lo ringrazio per essere con noi, Roberto Volpe, presidente di URIPA, l'Unione delle Case di Riposo della Regione Veneto. Buongiorno Presidente, grazie per essere con noi. Buongiorno, grazie anche a voi. Ecco, allora parliamo subito di questo ultimo, ennesimo problema che purtroppo si è manifestato nelle ultime settimane, legato all'ormai cronica e storica, possiamo dire, carenza di personale. Sono circa 3.000 gli anziani che le case di riposo della nostra regione non hanno potuto accogliere proprio perché non in grado di assisterli con tutte le accortezze previste, quindi di fatto sono stati respinti anche se avevano ovviamente tutti i requisiti per poter essere accolti. Che succede? Beh, sostanzialmente è la logica conseguenza di quello che avviene da tempo, cioè la cronica carenza del personale per le nostre strutture, in particolare infermieri e operatori, ci ha portato a questa situazione, che non è una situazione, diciamo, nella quale noi respingiamo l'anziano, perché tendenzialmente credo che nessuna struttura respinge nessuno, però con senso di responsabilità non si possono accogliere persone anziane che sono in condizione di bisogno quando tu non hai l'organizzazione e il personale per dare loro una risposta adeguata alle loro condizioni. Quindi ci sono delle situazioni, non tutte, ma diciamo in alcuni territori in modo particolare, dove questa carenza di personale è maggiormente significativa, per cui è un senso anche di responsabilità che hanno assunto le strutture. Consideriamo che questo è anche il periodo in cui le nostre signore e le nostre ragazze e ragazzi che lavorano stanno anche facendo qualche giorno di ferie. Non ricordiamoci da dove veniamo, da 2 anni un po' difficili. Chiaro che questo è il risultato, come dicevo prima, di una situazione difficile. Speriamo che adesso, con la nuova delibera anche che ha delineato un sistema formativo, un piano formativo dei corsi a partire da ottobre un po' più flessibile, che riconosce anche dei crediti formativi, soprattutto per chi dimostri di aver lavorato in regola in questi anni in questo tipo di servizio, penso badanti cosiddette, anche se a me non piace usare questo termine perché mi preferisco molto di più persone che hanno fatto assistenza nei nuclei familiari e che hanno appunto avuto un contratto di lavoro regolare ed altro. In questi percorsi nuovi formativi gli vengono riconosciute anche delle ore passate nel termine di sconto nel tirocinio. Non sono molte,
ma è un gesto significativo. Adesso siamo tutti in attesa di vedere con ottobre, quando partiranno questi corsi, se vi sarà appetibilità. Se non vi sarà appetibilità è un bel problema, è un grosso problema, perché ne va della capacità recettiva delle strutture che, a prescindere dall'aspetto e dalle ripercussioni economiche, viene a mancare nel territorio una risposta al bisogno, e questa è una situazione, se mi passa, paradossale. Già, e che sta mettendo in difficoltà non poche famiglie. Lei accennava delle zone del Veneto nelle quali questo problema è maggiormente presente. Di quali province si tratta? Di quale aree si tratta? Guardi, ci sono fattori diversi. Ad esempio il Bellunese è indubbiamente in una situazione di grossa difficoltà, perché molto della corte che si era formata di personale in questi anni poi ha fatto anche altre scelte lavorative. Il Bellunese, per esempio, molti operatori formati nel passato lavorano nelle occhialerie. Ci sono le aree, quelle dove c'è una minor densità di popolazione, le aree periferiche della città, la stessa in parte anche la provincia di Vicenza, perché la provincia di Vicenza in questi anni non è riuscita ad evadere a tutti i corsi che la regione aveva promosso. Pensi che solo in provincia di Vicenza, nell'azienda ULS, nella provincia di Vicenza, le due aziende 7 e 8, non sono stati fatti in questi 3 anni 7 corsi per operatori, vuol dire 210 unità formate. È un po' in generale. Sicuramente ci sono anche delle sacche nel Trevigiano, sicuramente ci sono delle difficoltà nel veneziano, nell'entroterra prevalentemente, meno difficoltà è nel Rodigino, ma è solo un problema di tempi. Arriveranno le difficoltà anche nei territori dove oggi non sono in difficoltà. Per un meccanismo normale questa figura degli operatori è una figura, affronto oggi il tema degli operatori, la figura degli operatori è una figura che va anche a servizio, a beneficio di altre attività, sono negli ospedali, sono nell'assistenza domiciliare, sono nell'inserimento scolastico, sono nella disabilità, e in questa scala di appetibilità chiaro che le strutture per anziani sono quelle che hanno meno appetibilità, perché il carico di lavoro in una struttura per anziani è significativo, è importante, per cui è un combinato disposto che effettivamente ci preoccupa e deve preoccupare. Noi siamo preoccupati, ma deve preoccupare anche il sistema politico e sociale della nostra regione, perché non è solo un problema di retribuzioni come si vuole giustificare, qui c'è anche un problema che viene da molto lontano. Oggi considerate che la stragrande maggioranza di chi si iscrive ai corsi per operatore sociosanitario è popolazione femminile che ha più di 40 anni. La popolazione che una volta era considerata non comunitaria si è quasi dimezzata rispetto ai parametri, perché anche tutto il mondo delle assistenti domiciliari che venivano dall'est, che comunque si erano sostanzialmente avvicinati ai percorsi formativi, oggi sono diminuite. Ecco il motivo per cui si è cercato di favorire anche questo tipo di potenziale lavoratore, ovviamente lavoratrice in stragrande maggioranza, con questo nuovo percorso formativo. Però i giovani questo mestiere non lo fanno. Abbiamo un sistema scolastico completamente sbagliato, io lo dico ormai da anni. Questo è un paese senza il liceo sociosanitario, senza la capacità di attrarre i giovani nel momento in cui escono dalla scuola dell'obbligo. È un tema che viene da lontano e, come sempre, se tu non semini non raccogli. Ecco, voi come case di riposo, come RSA, avete lanciato anche un appello alle aziende sanitarie, no? A, come dire, cercare di lasciare a voi quei pochi ancora disponibili, proprio perché vi trovate in una situazione di grandissima emergenza, di grandissima difficoltà. È difficile anche parlare di emergenza, visto insomma il perdurare di questo problema che, come giustamente lei sottolineava, ha delle radici davvero molto lontane. Allora, intanto cominciamo a definire i livelli di emergenza. Credo che adesso siamo già, visto che va di moda, probabilmente siamo già all'emergenza edizione 4.0.
Sì, abbiamo lanciato un appello. Allora, assunto e premesso che la coperta è corta, le aziende ULSS attraverso Azienda Zero avevano bandito questo concorso che ha visto una partecipazione massiva di, mi pare, 7-8 mila candidati, e hanno disposto le assunzioni, mi pare, oltre 200 unità. Ci siamo appellati all'assessore, alla regione, ad Azienda Zero, almeno chiedendogli che le assunzioni non venissero fatte in questo periodo estivo. Sarebbe stato un combinato disposto disastroso per noi. Vedere andare via magari in alcune realtà qualche unità. Voi tenete conto che oggi siamo in una situazione che anche una unità su 10 fa la differenza, perché non hai la sostituzione di quella unità. Quindi ci siamo appellati almeno a chiedere che queste assunzioni vengano dilazionate nel tempo, quantomeno non durante il periodo estivo, perché la situazione si sarebbe aggravata ulteriormente, e poi cercheremo anche di proporre che queste assunzioni vengano considerate nel momento in cui magari, passatemi ancora un termine improprio, perché non sono cose queste persone, ma sono proprio persone, quindi diciamo il prelievo dalla struttura avvenga, però non mettendo in difficoltà la struttura. Si vorrebbe cercare di riuscire a supplire a questo esodo previsto di circa 250 operatori dalle strutture per anziani del Veneto, magari nel momento in cui ripartono i percorsi formativi che dopo poche ore possono magari permetterci di assumere qualcuno degli allievi a questi corsi. Quindi è una situazione difficile, ma il problema è che qui non c'è una soluzione al problema. Sono tutti un po' dei rappezzi che si stanno mettendo a una barca che non è stata manutentata e che oggi fa acqua da tutte le parti. Non affrontiamo il tema degli infermieri, perché quello ormai siete stati anche molto gentili voi ad ospitarci, credo che sia un tema che ormai è all'attenzione da tempo, quindi oltre al tema operatori c'è sempre comunque sul tavolo il tema del personale infermieristico e oggi anche dei medici. Ecco, ritornando... mi scusi, no, prego, concluda. No, non stiamo attraversando un bel periodo, non ci possiamo mancare niente. Io dico sempre, manca solo che ci bombardino, dopo noi le abbiamo provate tutte in questo periodo, perché ormai non c'è un lato nostro organizzativo che non sia in stato emergenziale. Certo, ritornando al tema diciamo iniziale, no? Questi 3.000 anziani che non sono stati accolti nelle case di riposo, sembra proprio per la mancanza di personale, no? Dicevamo, sembra quasi paradossale, no? Perché fino a qualche anno fa, lo ricordiamo, il problema forse era l'opposto, nel senso che non c'erano i posti per gli anziani e le liste d'attesa erano lunghissime. Ora i posti ci sono, ma non c'è il personale per assisterli. Sì, esatto, e le liste d'attesa crescono, cioè le liste d'attesa non sono mai diminuite nel nostro mondo. Ci sono stati dei momenti, il periodo del Covid ovviamente sappiamo perché, però oggi noi le liste d'attesa sono estremamente lunghe, ma guardi che questa è una cosa destinata ad aumentare nel tempo, perché io ho giorni in cui mi chiamano dal Veneto, magari pensando che il presidente di un'associazione possa risolvere anche il problema, ma sono situazioni quasi disperate, le emergenze di missioni ospedaliere, demenze che nascono dalla sera alle situazioni, ad esempio disturbi comportamentali dalla sera alla mattina, c'è un fabbisogno importante, però non possiamo noi assumerci la responsabilità di accogliere ospiti che non siamo in grado di assistere, quantomeno qualitativamente, non sarebbe corretto. Quindi è chiaro che in questo momento le famiglie che hanno questo problema si stanno facendo carico del problema. Ripeto, speriamo che... Però vede, io dico, in questi giorni, se notate, la cosa che fa un po' pensare è che anche in tutto il dibattito che vediamo attorno alla politica, ai temi nazionali che oggi stanno caratterizzando,
voi state vedendo qualcuno che sta parlando del tema anziani? Eppure siamo il secondo paese più vecchio al mondo. Cioè nel 2050 raddoppieremo il numero degli ultraottantenni, andremo oltre gli 8 milioni. Io mi chiedo molte volte il perché non c'è attenzione a questi temi. Voi ricordate, noi usciamo da un PNRR che per le strutture per anziani di tutta Italia ha disposto 250 milioni, vuol dire niente. Allora anche qui sarebbe interessante misurare la politica anche sui progetti a livello nazionale che si pensa vengano attuati per le persone anziane. Voi pensate che ad oggi il fondo della non autosufficienza nazionale è forse la metà, meno della metà del fondo della non autosufficienza della regione del Veneto? È una cosa che non può stare in piedi. Una riforma della scuola che, come dicevo prima, catturi i ragazzi nel momento in cui c'è quello che tutti sappiamo essere un po' di disorientamento nello scegliere cosa fare da grandi quando finisce la scuola dell'infanzia. Il fatto anche di un sostegno... Certo, e poi peraltro, no, Volpe, è un problema che può solo che peggiorare visto l'invecchiamento della popolazione e la crisi demografica che stiamo vivendo. Quindi probabilmente, e mi ha dato uno spunto anche per un tema che chiederò poi nella seconda parte del nostro telegiornale ai politici che avremo ospiti, visto che l'agenda dei partiti, no, è molto ricca in questa fase di campagna elettorale di temi e di attenzioni, come mai il problema degli anziani sia praticamente al di fuori di qualsiasi interesse, no, delle agende politiche, almeno per quelle che abbiamo avuto modo di conoscere in questo periodo. Però non può peggiorare, peggiorerà sicuramente. Comunque, se poi avrà l'occasione di fare una domanda, stia attenta che la politica non gli risponde con quello che fa comodo, dicendo ma la politica sta andando verso l'assistenza domiciliare per cui li assisteremo a casa. Bene, allora nel momento in cui abbiamo deciso che tutto si fa a domicilio, la domanda è: la forza lavoro deve essere quintuplicata. E poi cosa faremo di questi anziani di cui ricordo il 7% della popolazione ultraottantenne è sola? Cosa si pensa di fare quando l'operatore esce di casa e lascia l'anziano solo per 22-23 ore al giorno? Siccome la politica oggi insegue il populismo, bisogna anche dire alla politica ma quale risposta, in che termini darete? Perché è facile dire ma abbiamo deciso, assisteremo tutti a casa, che è la più bella previsione per tutti, ma come e con chi? Certo, è un problema davvero enorme. Dalla regia mi chiamano la pubblicità, Volpe, io la devo salutare, la ringrazio davvero per essere stato con noi e per averci offerto anche questi interessanti spunti di riflessione a noi e ai telespettatori che ci stanno seguendo da casa. Un ringraziamento, una buona giornata e un buon lavoro a Roberto Volpe, presidente di URIPA, l'Unione delle Case di Riposo del Veneto. Grazie. Ecco, ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, linea alla regia. A tra poco. Eccoci nuovamente in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali. Parliamo ora di cultura con una importante scoperta archeologica che è stata effettuata nella laguna di Venezia, a Cavallino Tre Porti. Ci colleghiamo quindi subito con Erinda Chitezza e Paola Barbato. Buongiorno. Sì, buongiorno Marta, sì, come hai anticipato tu, gli archeologi subacquei hanno ritrovato, pensate un po', un allevamento di ostriche risalente al I e al II secolo a.C. nel sito archeologico collegato alla villa romana Lio Piccolo nel comune di Cavallino Tre Porti. La villa romana è dotata di piscine per l'acquacoltura. Le indagini sono state dirette da Carlo Beltrame, professore associato di archeologia marittima del Dipartimento di Studi Umanistici dell'Università Ca' Foscari di Venezia, con l'ausilio della soprintendenza sempre del Comune di Venezia. Inoltre, come possiamo vedere anche dalle immagini e anche dal video che gli esperti ci hanno mandato, il fondale conserva una piscina, una vasca di mattoni che serviva per la conservazione, si pensa,
pensa all'epoca prima della consumazione delle ostriche. Infatti per questo motivo la vasca, che è appunto fatta di mattoni di forma rettangolare, ha fatto in modo che le ostriche si fossero conservate in maniera eccezionale. Tra l'altro si pensa anche che le ostriche non siano l'unica specie conservata all'interno delle vasche. Tra l'altro gli esperti hanno sempre trovato ad una profondità minore delle fitte palaficate che su un fondale argiloso compatto che serviva come sostentamento per dei camminamenti fatti di mattone, oltre ad aver trovato numerosi resti di affreschi di pregio. Vogliamo ricordare che appunto la villa romana di Lio Piccolo rientra nel progetto di archeologia dei paesaggi lagunari e per il momento continueranno le indagini e le analisi del team di esperti. I dettagli e informazioni maggiori su altri ritrovamenti noi ve li daremo ai nostri telespettatori nei notiziari di questa sera. Questo è un riassunto del ritrovamento che è stato fatto. Non so se è possibile anche vedere un pochino dalle immagini le ostriche. Comunque io ti restituisco la linea, Marta. Grazie Rinda per questo collegamento su questa importante e interessante scoperta archeologica che è stata appunto effettuata nella laguna di Venezia, nel territorio comunale di Cavallino Tre Porti. E da Venezia andiamo ora nel Padovano, a Noventa Padovana, per l'incendio che si è sviluppato ieri sera nella villa di Alex Zanardi. Abbiamo in collegamento Chiara Gaiani con Federico Cibotto. Chiara, a te. Buongiorno Marta, sono con il collega Cristian Roque Allende. C'è stato un cambio volante di programma e volevo dirti un cambio letteralmente in corsa. In realtà qui c'eravamo già stati con il collega prima, Federico Cibotto. Sì, siamo davanti alla casa di Alex Zanardi, alla villetta alle mie spalle. Questa mattina, quando eravamo stati qui per la prima volta, tutte le imposte della casa erano aperte, si avvertiva ancora un odore acre di fumo. Come si può vedere, insomma, le finestre sono state chiuse per tutta la mattina, sono girati insomma dei tecnici. L'incendio si è sviluppato intorno alle 17 agli impianti fotovoltaici che alimentano, che danno energia all'abitazione del campione, che è stato subito aiutato dalla moglie e dal figlio presenti in casa. È stato trasferito in una zona sicura proprio all'esterno della casa. Qui sono arrivati i vigili del fuoco. Questo fumo, l'odore acre, ma soprattutto le ambulanze hanno messo in allerta tutto il paese, 12.000 abitanti. Quando si è capito che si trattava di Alex Zanardi, la paura, l'apprensione è stata grande, perché davvero lo abbiamo proprio potuto sentire, ascoltare, lo ascolteremo anche tra poco, come Alex Zanardi, il campione paralimpico, sia amatissimo. Ci sia stata davvero una grande festa quando a Natale, dopo l'incidente del 2020, era potuto tornare a casa. La casa è stata dichiarata agibile, i vigili del fuoco sono stati qui a lungo, ce l'hanno testimoniato anche tutte le persone insomma che abbiamo incontrato oggi. È stata dichiarata agibile, ma per motivi di sicurezza, soprattutto perché c'era il continuo rischio di blackout, il campione è stato trasferito al San Bortolo di Vicenza, dove era stato a lungo curato. Quindi in questo momento all'interno dell'abitazione, tranne i tecnici, non si trova nessuno. Abbiamo sentito, come ti dicevo poc'anzi Marta, proprio l'affetto grande che c'è in paese per Alex Zanardi. Allora, su questa testimonianza, sul servizio che abbiamo confezionato in mattinata, ti restituisco la linea e ti saluto da Noventa Padovana. Qui a Noventa abbiamo sentito circa alle 17 su per giù sirene spiegate, quindi vigili del fuoco e quant'altro, quindi anche penso carabinieri, che non si capiva cosa fosse successo in quanto c'era parecchia confusione, e abbiamo capito che c'era un problema nell'abitazione di Alex, purtroppo,
e che lui chiaramente, essendo collegato con le macchine, poteva creargli dei problemi. Tutta Noventa con il fiato sospeso, appena compreso che il fumo nero, il via vai dei mezzi dei vigili del fuoco e dei carabinieri era diretto alla casa di Alex Zanardi, che qui conoscono e amano tutti. Il cittadino di cui si va fieri e che tutti insomma lo conoscono, lo devono ringraziare perché porta Noventa comunque come paese, è un paese di 12.000 anime, ma che comunque le porta un po' in giro per il mondo dal punto di vista insomma della notorietà. Tutti raccontano della sua gentilezza, dei cordiali saluti, degli occhi azzurri che si illuminano, della paura dopo l'incidente, della felicità per il ritorno a casa lo scorso Natale. È una persona cordiale, amabile, che comunque si fa voler bene, quindi non è la persona che magari è nota, però che viaggia magari a 3 metri di altezza. E lui è uno che sta con tutti, sa stare con tutti e quindi direi che è amato da tutti. Comprava il giornale qui? Sì, è un nostro, ci viene a salutare, ogni tot viene qua a prendersi, soprattutto robe di motori. Tutta Noventa padovana continua a tifare per Alex Zanardi, un grande uomo prima che un grande campione. Noventa purtroppo è da un po' che è sempre in apprensione, ma comunque si spera che le cose migliorino un po' con il tempo, perché l'unica via di uscita è il tempo e poi chiaramente i medici e la medicina. La tematica del fine vita: è morta ieri la 69enne di Spinea, malata di tumore, che aveva scelto la Svizzera per porre fine alle sue sofferenze con il suicidio assistito. Le sue ultime parole sono affidate ad un toccante messaggio. Marco Cappato, che l'ha accompagnata, si è autodenunciato. Io avrei sicuramente preferito finire la mia vita nel mio letto, nella mia casa, tenendo la mano di mia figlia e la mano di mio marito. Purtroppo questo non è stato possibile e quindi ho dovuto venire qui da sola. Io adesso mando un saluto a tutti quelli che mi hanno voluto bene e mi vogliono bene. Li abbraccio tutti. Ciao. Prima di morire Elena ha voluto raccontare in un video la sua storia, la sua sofferenza. Questa mattina è morta a Basilea, in Svizzera. Nel 2021 le è stato diagnosticato un microcitoma polmonare. Poche speranze, le avevano detto i medici, e lei ha combattuto fino a quando ha avuto una sentenza inappellabile. E mi è stato detto che per me c'erano pochi mesi ancora di sopravvivenza. E mi è stata descritta anche una situazione che via via sarebbe diventata sempre più pesante. Così Elena, che ieri abbiamo chiamato Adelina per rispettare la sua volontà, ha pensato, ha parlato con la sua famiglia, ha spiegato la sua scelta. A questo punto io, mettendo in pratica una convenzione che avevo già in tempi non sospetti, prima che succedesse tutto questo, ho deciso di valutare la possibilità di terminare io la mia vita prima che lo facesse in maniera più dolorosa la malattia stessa. Questa decisione è sempre stata mia. Mi sono trovata davanti ad un bivio, racconta Elena, la voce provata. A un certo punto della mia vita io ho dovuto scegliere se, trovandomi davanti a un bivio, volevo percorrere una strada che era più lunga ma portava all'inferno, o se volevo invece scegliere una strada più breve che mi avrebbe portato qui, a Basilea. Elena ha scelto. Sono sempre stata convinta che ogni persona debba decidere sulla propria vita e debba farlo anche sulla propria fine, senza costrizioni, senza imposizioni, liberamente, e io credo di averlo fatto dopo averci pensato parecchio. È stata accompagnata da Marco Cappato, tesoriere dell'associazione Luca Coscioni, che tornando in Italia si è presentato dai carabinieri per autodenunciarsi e rischia fino a 12 anni di carcere con l'accusa di aiuto al suicidio. Ed ora
la pagina politica, dibattito politico all'interno del nostro telegiornale. Ringrazio gli ospiti che sono con noi quest'oggi. Benvenuti a Marica Dalla Valle, segretaria provinciale della provincia di Vicenza di Azione. Buongiorno, grazie per essere con noi. Fabio Chies, coordinatore provinciale di Forza Italia Treviso. Buongiorno Chies. E Vanessa Camani, consigliere regionale veneto del Partito Democratico. Buongiorno. Grazie per essere con noi. Visto il servizio che abbiamo visto proprio poco fa, vorrei cominciare proprio chiedendovi la vostra posizione su questo tema, perché anche questo del fine vita è un tema sul quale i cittadini da tanto tempo stanno attendendo delle risposte dalla politica. Marica Dalla Valle. Sì, è un tema decisamente molto delicato e eticamente sensibile. Io mi sento di chiedere scusa ad Elena perché avrebbe avuto il diritto di morire nel suo paese, come lei poi ha espresso anche in questo suo ultimo saluto. È un peccato che lo Stato arrivi sempre in ritardo, ecco, su queste posizioni. Abbiamo fatto recentemente dei passi in avanti, ma devo dire che ancora non è entrato, diciamo così, in maniera importante dentro le nostre vite sia politiche che civili. Quindi veramente auspico che su questi temi ci sia maggiore attenzione. Parliamo di questi temi soltanto quando accadono fatti che qualcuno ci saluta, ecco, come il caso di Elena. E questo non dovrebbe essere. Chies, Forza Italia sui temi etici come questo che sta scuotendo insomma le coscienze di ognuno di noi. Come ha detto lei, questo è un tema etico sul quale siamo tutti molto combattuti, nel senso, da un lato si vorrebbe che comunque la legislazione italiana permettesse che si potesse in qualche modo venire incontro ai drammi di queste persone, perché sono dei drammi che vivono non solo loro ma anche le loro famiglie. Dall'altra c'è la necessità di capire come questo possa essere incardinato all'interno della nostra Carta Costituzionale. È un argomento sul quale secondo me abbiamo perso troppo tempo. Avrebbero dovuto dibatterne di più in Parlamento e si sarebbe dovuti arrivare ad una soluzione, perché queste soluzioni alternative di andare all'estero per compiere qualcosa che non si può fare in Italia sicuramente crea problemi sia di immagine al nostro paese, che non è in grado di dare risposte, sia a queste persone che, ripeto, non solo loro ma tutte le loro famiglie vivono un dramma anche interiore profondissimo, per cui si trovano a dover andare magari all'estero e a dover morire senza avere attorno neppure le persone che gli vogliono bene. Certo, oltre ad affrontare anche dei costi non indifferenti peraltro. Vanessa Camani, in ritardo la legislazione su questo tema, da anni si attende in Italia e finora non si è trovata una risposta ancora a questa domanda forte che viene dai cittadini. Ma guardi, intanto saluto lei e gli ospiti che sono in trasmissione con me. Io devo dire che nell'ambito dei diritti civili l'Italia è ancora troppo indietro. Oggi stiamo parlando di eutanasia, ma sono altri gli ambiti all'interno dei quali la legislazione del nostro paese non è al passo con le necessità della società e della vita delle persone. E questo è grave, perché in realtà i diritti civili certamente si rivolgono ad una sfera personale, quindi individuale, delle esperienze delle persone, ma poi nel loro complesso disegnano, raccontano l'idea di società che noi abbiamo. Ecco, io penso che sulla questione dell'eutanasia, o più in generale sulla necessità di garantire alle persone la libertà di autodeterminare la propria vita e dunque anche la propria morte, la politica debba dare un segnale rilevante. Forse potrebbe essere un argomento attorno a cui, proprio perché presuppone un'idea di società e di relazioni tra persone, un argomento attorno a cui costruire la nostra campagna elettorale o segnalare le differenze tra le varie proposte in campo. Non è un tema che riguarda il dettato costituzionale, come diceva il collega di Forza Italia, non c'è nessun principio costituzionale che impedisce al Parlamento
di costruire una legge di maggior consapevolezza nell'autodeterminazione delle persone. È una questione prettamente culturale, legata ovviamente alla forte tradizione religiosa del nostro paese, e io credo che oggi, se la politica volesse davvero dimostrare di essere al pari del dibattito pubblico e della discussione che c'è dentro la società civile, dovrebbe affrontare questo tema con laicità, con rispetto per tutte le posizioni in campo, abbandonare le scelte ideologiche e far fare all'Italia un passo avanti nella strada dei diritti. Ecco, siamo partiti da questo tema perché la cronaca, insomma, di queste ore ci ha portato a parlare di fine vita e di una tematica etica di questo tipo. La notizia di queste ore però è quella sul fronte politico dell'accordo che è stato siglato tra Azione e Partito Democratico, quindi tra Calenda e Letta, che hanno trovato l'accordo sui collegi uninominali e su un programma condiviso. Un accordo, Marica Dalla Valle, che è stato accolto come in Veneto? Allora, in Veneto, il Veneto si era espresso perché Azione si presentasse a queste politiche, diciamo così, correndo da solo, o meglio al fianco di più Europa. E avevamo inviato un documento a Roma proprio per informare di questa espressione del territorio. C'è stato il confronto, c'è stata un'importante discussione. Alla fine Azione ha scelto l'Italia con lucidità, con pragmatismo, con grande responsabilità politica. Ecco, questa va sottolineata. Come dice sempre Calenda, quando c'è da costruire si costruisce, e quindi, pur consci che la coalizione in qualche modo ci penalizza, ad esempio in termini di percentuali di voti a nostro favore, siamo certi che questa sia la scelta giusta in questo momento. Quindi restituiamo al mittente tutti quelli che sono i processi per via breve che ci vedono accusati di trasformismo e di incoerenza, che non è proprio il caso di Azione, e anche perché sottolineiamo a questi che sono i primi ad attaccarci che noi non abbiamo mai fatto alleanze con populisti e sovranisti. Ecco. Siamo all'interno di questo patto elettorale, siamo due forze politiche, una il PD Socialdemocratica, noi liberali riformisti, ognuno quindi ha la sua storia che esprimerà. Abbiamo cercato di abolire la parola contro per dare spazio alla parola per. Faremo un pezzo di strada insieme, con la scelta di condividere gli uninominali, poi a seconda di percentuali che avremo poi anche modo di spiegare meglio. Quello che era importante era definire il perimetro del terreno di gioco, quindi un perimetro europeo atlantista che è fondamentale, e soprattutto poi cercare di definire quelle che saranno le regole di questo gioco, con alcuni punti programmatici importanti, condivisibili, quando parliamo di Europa, di bilancio, di energia, di welfare, giusto per fare un esempio, e di riforme, ma soprattutto poi ciascuno di noi esprimerà il suo programma con il quale dialogherà con gli elettori durante la campagna elettorale. Ecco, magari li vediamo nel dettaglio dopo i punti della campagna elettorale. Mi pare che nelle sue parole ci sia un messaggio chiaro a Forza Italia. Lei ha detto: noi non abbiamo mai fatto alleanze con populisti e sovranisti. Chi è? Ma guardi, io solitamente non sono abituato a parlare degli altri perché sono più impegnato a lavorare all'interno della mia coalizione e cerco di fare questo. Poi capisco che la legge elettorale purtroppo porta in questa direzione e questo è il male di questa legge elettorale. Però ovviamente quando si parla di incoerenza è perché magari fino alla settimana prima si sentivano forze politiche che sicuramente non si elogiavano, ma sui giornali, sui mass media parlavano anche in maniera molto critica dell'altro, poi li si trova con un teatrino che appartiene purtroppo alla politica, e dico la politica in generale,
sullo stesso tavolo a fare un accordo. Però, ripeto, questa è la legge elettorale che va in questa direzione, che secondo me fa danni alla coerenza e alle proposte che si fanno i cittadini. Poi per quanto riguarda invece da osservatore esterno, la cosa un po' mi dispiace, perché magari qualcuno aveva visto in Calenda magari colui che poteva cercare di organizzare un centro o qualcosa del genere. Ecco, la scelta di non andare da solo ma di unirsi ad uno dei due poli è inevitabilmente dovuta, ripeto, a un tornaconto elettorale, ma questo lo sappiamo tutti, penso che lo sappia chiunque faccia politica, che tutti hanno dovuto poi accasarsi in uno schieramento o nell'altro. Per quanto riguarda l'incoerenza, io penso che da quando Forza Italia è presente sul panorama politico le alleanze siano sempre state quelle, per cui mi sembra strano che si taccia o si parli di incoerenza rispetto a una forza politica che ha sempre avuto negli ultimi 20 anni lo stesso tipo di alleanze, mentre a sinistra abbiamo avuto un susseguirsi di nascita di nuovi partiti, cercando sempre di portare dentro, addirittura con un accordo con il Movimento 5 Stelle a un certo punto, forze completamente diverse che non hanno nulla da spartire nel programma, ma lo fanno solo per motivi elettorali. Però ripeto, questo è una cosa che scontiamo tutti dovuto a questa legge elettorale, perché non mi stupisce assolutamente. Ecco, rimane il nodo dei moderati, no? I moderati contesi dai due poli, che ha visto anche una fuoriuscita di importanti figure dal partito di Forza Italia. Due sono proprio confluite in azione, le ministre Carfagna e Gelmini. Ne abbiamo sempre visti uscire da Forza Italia è andata avanti lo stesso. Penso che queste siano scelte individuali che spettano alle persone. Si parlava prima di etica e mi dispiace quando i partiti demonizzano il passaggio da uno schieramento all'altro, a parte quando poi vengono a casa propria. Questo non è corretto. Io penso che il vincolo di mandato ci vorrebbe, indipendentemente dal fatto che vengano nel nostro partito o vadano via dal nostro partito, e mi dispiace quando i partiti prima dicono mai abbandonare il partito nei quali si è nati, ci si riconosce per passare in uno schieramento opposto, e poi gli si elogia e gli si dice che sono delle persone autorevoli e con grande senso civico, quando invece vanno nel nostro partito. Ecco, questo non penso sia corretto. La posizione mia è una posizione di coerenza che tutti mi riconoscono. Io sono sempre stato in Forza Italia, sia quando andava bene sia quando il partito era sceso ai minimi storici, e penso che una persona si riconosca per la propria storia. Passare da una parte all'altra semplicemente per un tornaconto elettorale non mi sembra corretto. Ecco, Vanessa Camani, questo accordo con il partito di Calenda, con Azione da parte tra il Partito Democratico appunto e Azione, ha forse in qualche modo, diciamo, suscitato delle perplessità, dicevamo, tra i moderati, ma anche l'ala più a sinistra del centro-sinistra, no? È piuttosto perplessa. Abbiamo sentito le dichiarazioni della sinistra di Fratoianni: se c'è l'agenda Draghi io non ci sono. Ha rilanciato questa mattina, ho letto le agenzie, riaprire ai 5 Stelle. Ma intanto vorrei fare una premessa che spiega però anche le fibrillazioni di cui lei giustamente riportava le notizie oggi. Cioè, noi ci siamo trovati piombati, catapultati in una campagna elettorale con 6 mesi di fatto più o meno di anticipo rispetto alla scadenza della legislatura, perché alcune forze politiche hanno scelto di mandare a casa il governo Draghi. Lo dico a chi richiama il concetto di coerenza, di centro moderato, di interesse del paese. Cioè, è naturale che nel momento in cui gli schieramenti politici, le forze politiche si sono ritrovate catapultate dall'oggi al domani a dover organizzare una campagna elettorale e uno schema di alleanze, ci voglia il tempo per costruire i programmi, gli accordi, per consolidare relazioni che già c'erano ed eventualmente per stabilirne di nuovi. Ora, dov'è che a me non convince il ragionamento di Chies? Non convince perché è chiaro che gli accordi elettorali che questa legge elettorale ci spinge a fare sono tutti legittimi, naturalmente, ma c'è un elemento o un discrimine rispetto al quale io penso non si possa transigere. Perché intanto il vincolo di mandato naturalmente vale finché c'è un mandato in corsa. La legislatura finita, uno non è che sposa un partito a vita. Però la relazione tra Partito Democratico e Azione più Europa dentro il Parlamento, dentro le istituzioni, ma anche sul piano politico, è sempre stato un rapporto positivo, dialettico, di discussione, ma certamente
diciamo, era naturale a mio giudizio che Partito Democratico ed Azione perlomeno verificassero se c'erano le condizioni per un accordo. 3/4 degli eletti, per non dire tutti gli eletti di Azione, sono stati eletti con i voti del Partito Democratico, quindi la matrice iniziale naturalmente era la condivisione, e dunque penso sia anche fisiologico e soprattutto molto positivo che, raccogliendo lo sforzo di cui parlava prima anche la collega di Azione, i due partiti abbiano scelto non soltanto di fare un accordo elettorale, ma di costruire un campo largo, democratico, progressista, fortemente orientato ai principi europei come alternativa al centrodestra. E qua è il secondo elemento, a mio giudizio, di incoerenza di Forza Italia, perché un conto è essere Forza Italia quando, diciamo, la parte moderata, liberale dello schieramento di centrodestra, quando esisteva un centrodestra, era appunto a trazione moderata e dunque anche personalità che si rispecchiavano, ritrovavano nei principi, diciamo, del cosiddetto centro, stavano dentro quella coalizione. Oggi deve essere chiaro che la coalizione di destra ha perso il centro, è totalmente schiacciata sulle posizioni sovraniste, populiste della Meloni e di Salvini, che non è Zaia, che è Matteo Salvini, e chi sta dentro quella coalizione sta su quella roba lì. E sappiamo già tutti che la Presidente del Consiglio, qualora dovesse vincere il centrodestra, sarà Giorgia Meloni. Allora passa un'autostrada tra, io credo, il contesto politico e culturale all'interno del quale sono maturate figure come la Carfagna, come la Gelmini, come Brunetta, e la proposta politica che oggi viene interpretata totalmente del centrodestra, della destra di Giorgia Meloni. Allora è chiaro che rispetto a quella roba lì, che non è appunto il Berlusconi del 1992, il centrosinistra si costruisce o prova a costruire le condizioni per essere un'alternativa credibile. Il campo largo di cui abbiamo parlato per diverse settimane non è soltanto un luogo politico, ma è soprattutto un luogo che vuole stare dentro la società e che rappresenta i valori democratici, progressisti, riformisti che certamente appartengono al Partito Democratico, ma io penso che altrettanto certamente possano appartenere al movimento di Calenda o a Più Europa di Emma Bonino, spero anche di Fratoianni e di Bonelli, perché è chiaro che la sintesi politica dentro il centro-sinistra deve essere costruita con accordi programmatici molto seri e molto importanti. Certo è che questa campagna elettorale e di conseguenza anche le alleanze che nasceranno non potranno essere influenzata da chi ha mandato a casa il governo Draghi, facendo e lasciando il paese piombare in una delle crisi più drammatiche che vivremo nei prossimi mesi, il tutto peraltro solo per un proprio tornaconto personale, e chi invece con senso di responsabilità avrebbe preferito che la legislatura arrivasse al termine in maniera naturale per poter rispondere con tempestività alle vere emergenze del paese. L'emergenza del paese non è far diventare Giorgia Meloni Presidente del Consiglio, lo dico all'amico di Forza Italia. L'emergenza del paese sarebbe stata quella di sostenere le famiglie che sono nel bel mezzo di una crisi economica ed energetica, sostenere le imprese che avevano di questo bisogno magari di qualche la fermo un attimo, Vanessa Camani, perché di questo ne parliamo dopo, no? Di quelle che sono poi le esigenze e le richieste che stanno arrivando alla politica sia dalle famiglie che dal mondo economico, delle categorie e delle imprese. Torno da Chies. Mi permette di rispondere, sì, perché certo. Forse è difficile dire che non condivide il mio pensiero quando magari dovrebbe, o non l'ho esplicitato male io o non l'ha capito lei, perché innanzitutto la informo che sono gli elettori a decidere chi prende più voti, per cui se alla fine prenderà più voti Fratelli d'Italia, penso sia normale che Giorgia Meloni possa ambire a fare il Presidente del Consiglio. Non lo decido né io né lei, ma fortunatamente lo decidono ancora gli elettori in un paese democratico. E la seconda cosa è che io faccio l'amministratore locale e sono abituato a dire quello che penso, e quello che penso è che quando un accordo è un accordo esclusivamente elettorale, che come ho detto prima dipende da questa legge elettorale della quale non condivido comunque molti dei punti, ma capisco e non mi stupisce il fatto che Calenda alla fine
abbia trovato un accordo con il PD, però bisogna dire la verità, non è un accordo programmatico ma un accordo di convenienza elettorale, come ce ne sono fatti molti nel tempo, sia nel centrodestra che nel centrosinistra, ma bisogna avere anche la correttezza e l'onestà intellettuale di dire che questo tipo di accordi sono dettati dal tipo di legge elettorale. Se la legge elettorale fosse stata un'altra, sicuramente non avremmo visto Calenda insieme al PD, anche perché nelle ultime settimane, ripeto, non mi sembra che si siano scambiati effusioni particolari. Ecco, a chi giova la scelta di Calenda? Arrivo tra poco da lei, Marica Dalla Valle, ma volevo chiedere questo a Chies, perché proprio in Forza Italia c'è anche più di qualcuno che ha gioito per questo accordo, sostenendo che appunto quell'ala moderata dell'elettorato che aveva trovato magari in Calenda, dopo le scelte di Forza Italia sul governo Draghi, un punto di riferimento, possa in qualche modo essere spaventata dall'alleanza che comprende anche la parte più a sinistra della coalizione e rientri quindi in Forza Italia, nel centrodestra. Assolutamente sì, io come dicevo prima, se guardassi da osservatore esterno avrei temuto un Calenda che avesse deciso di correre da solo al centro, perché sicuramente avrebbe fatto da polo catalizzatore di un elettorato che magari non si ritrovava né in questo centrodestra né in quel centrosinistra. Oggi con Calenda che si schiera nel centrosinistra, tutti quei moderati che non voteranno mai a sinistra sicuramente non voteranno per Calenda. Diciamo che l'analisi corretta che ha fatto prima la responsabile provinciale di Azione, cioè il fatto che se votano la Meloni non sono tanto moderati, però che Calenda all'interno. Guarda, se mi lascia finire un ragionamento, dicevo che Calenda all'interno del centro-sinistra prenda probabilmente meno voti che correndo da solo, non lo dice Fabio Chies, ma lo dicono i sondaggi, l'ha detta prima anche la responsabile provinciale. Sicuramente può essere una scelta dettata anche, come si diceva prima, dall'idea di poter portare un programma elettorale differente alla vittoria e quindi a governare l'Italia, ci sta, però da un punto di vista della logica del partito di Azione, che non sta a me giudicare, però quando si dice che prenderà meno voti all'interno del centro-sinistra che correndo da solo, è la dimostrazione plastica del fatto che una parte dei moderati che l'avrebbero votato nel caso in cui avesse corso da solo all'interno di uno schieramento, ma fosse stato anche lo schieramento del centrodestra o centrosinistra, prende meno voti che correndo da solo, ma questo non è vero. Ecco, Marica Dalla Valle. Per cui per Forza Italia questa è sicuramente vorrei dare alcune risposte anche al collega Chies. Intanto stiamo parlando di sondaggi e voi mi insegnate che i sondaggi spesso registrano i rumors del giorno prima piuttosto che le bugie degli stessi intervistati, quindi vanno presi un attimo anche con le pinze. Sarebbe riduttivo se noi guardassimo a quanto è accaduto ieri, quindi diciamo così alla firma di questo accordo elettorale, se non tenessimo presente quello che è successo 10 giorni prima. 10 giorni fa Calenda e Emma Bonino, in una gremita sala stampa estera, hanno presentato quello che è il manifesto repubblicano, il programma repubblicano, o il patto repubblicano, scusatemi, che metteva nero su bianco quelle che era l'agenda importante per il paese Italia, invitando tutti coloro che in qualche modo si fossero riconosciuti in tutti i punti o in una parte dei punti indicati, sono 14, di aprire un tavolo di confronto. Ecco, questo dimostra la diversità e la serietà di Azione e di Più Europa. Cioè non aver paura al dialogo e cercare sempre, come dicevo prima, di costruire quando si può costruire. E non è stato che il percorso naturale degli ultimi 2 anni. Questo è un partito molto piccolo, giovane, noi siamo alla nostra prima campagna politica, stiamo già lavorando per le amministrative 2023, insomma vanno anche tenute conto quelle che sono le condizioni nelle quali ci troviamo a lavorare. Noi non abbiamo una struttura politica come magari a Forza Italia e il Partito Democratico. Tutti i militanti che si impegnano nell'organizzazione sono persone che gestiscono un lavoro, una professione
e poi ritagliano del tempo per portare avanti quello che è il progetto politico di azione. Quindi c'è un ulteriore sforzo, un'ulteriore serietà. Ecco, io credo che la coerenza, l'impegno, quello che in questi 2 anni ha rappresentato Azione non vengono assolutamente negati con l'accordo di ieri, anzi verranno rafforzati e poi saranno i nostri elettori. Io sono convinta che Calenda sarà un catalizzatore dei voti moderati. È vero che la strada dell'essere così, del partecipare alle politiche da soli era una strada larga, piana, diciamo anche in qualche modo facile da percorrere, ma forse le cose difficili sono quelle che poi ci portano a dei risultati migliori, e quindi ben venga anche questa sfida. Se Calenda l'ha lanciata, noi siamo pronti a raccoglierla e fare tutto quello che potremo fare sul territorio. Ecco, rimane il nodo Italia Viva, sempre più dalle indiscrezioni, a quanto si dice, orientata a correre da sola. Renzi correrà da solo. Che polo sarà, diciamo, secondo voi questo centro, se rimarrà soltanto Renzi? Chi è? Ma Renzi non è che abbia, qui siamo al contrario di prima, Renzi non è che abbia fatto una scelta, cioè Renzi è rimasto lì perché nessuno in questo momento probabilmente lo ritiene affidabile in una corsa politica all'interno di una compagine, nessuno si fida probabilmente di una persona che ha grandissime capacità politiche ma non sempre ha mantenuto quello che ha detto, per cui non sta a me, ripeto, abbiamo già parlato tanto di centrosinistra. Tra l'altro ritengo che tutti, voglio chiarire le mie idee, tutti abbiano proposte serie, nel senso tutti siamo persone che cercano di lavorare per il nostro paese e di proporre le cose migliori. Sicuramente Renzi non è una persona che, ripeto, è ritenuta affidabile dal centro-sinistra e neanche dal centro-destra, perché mi sembra che abbia provato nel tempo a bussare a tutte le porte, sia quelle di un polo che a quelle dell'altro. Ecco, voi siete nel PPE in Europa, ci sarà spazio per i valori del Partito Popolare Europeo in un governo, diciamo, di centrodestra con Lega e Fratelli d'Italia? Penso proprio di sì. Guardi, ormai facciamo delle discussioni che alcune volte sono paradossali. Alcune situazioni le conosciamo tutti. Penso che tutti abbiamo le stesse idee, poi ci sono sfaccettature diverse, ma Forza Italia da sempre è stata nel PPE, è stato un baluardo, e anche all'interno del centrodestra è una formazione che è garante di quelle che sono le posizioni del PPE in Europa. Ma certe volte portiamo anche al paradosso alcune discussioni nel nostro paese, facendo vedere magari degli estremismi che oggi non esistono più. Dobbiamo concentrarci di più su quelle che sono le ricette economiche, le ricette che dobbiamo dare al paese, che è un paese, come si diceva prima, in grossissima difficoltà. È vero che tutti noi eravamo, anche per senso di responsabilità nel governo Draghi, anche è vero che mancavano solo 6 mesi alla fine della legislatura, e questa caduta anticipata ci permette di fare una campagna elettorale velocissima per poi tornare alle urne a settembre, 25 settembre. Avremmo avuto nell'altra situazione 6 mesi di campagna elettorale nel quale Draghi sarebbe stato ingessato dalle richieste di opportunismo politico in vista delle elezioni che avremmo avuto in primavera, che sarebbero state poste da tutte le parti politiche. Si sarebbe trovato in una situazione di assoluta ingovernabilità. Ecco, sta di fatto, insomma, che il Paese ha bisogno di tante risposte a tematiche fondamentali per le famiglie e per le imprese. Vanessa Camani, la vedevo scuotere il capo. No, ma a parte mi faceva sorridere quest'idea per cui l'elettore moderato non vota più Azione se si allea col PD, ma vota tranquillamente Giorgia Meloni e la destra. Adesso o abbiamo un'idea un po' diversa di elettore moderato, oppure forse la coerenza nel messaggio che si dà andrebbe un attimino più rafforzata. È chiaro che l'alleanza con Calenda in realtà ha anche una opportunità di natura elettorale, perché sennò sarebbero tutti pazzi, e che deriva dal fatto che non è vero che gli elettori di Azione non la votano più se sta col PD, e soprattutto è vero che in alleanza con Calenda la competitività del centrosinistra su molti collegi uninominale si alza di molto, oltre al fatto che alleandoci, allargando il campo largo alla componente, al partito, alle proposte di Carlo Calenda, noi siamo in grado di offrire al Paese un campo di rappresentanza democratica molto più vasto. Io lo ritengo
un'operazione positiva. Credo che lo stesso tentativo possa essere fatto anche con Matteo Renzi, verificando se ci sono le condizioni per una convergenza politica e programmatica. Secondo elemento, guardate che non è affatto vero che le distanze tra la Meloni e Salvini e il PP in Europa siano banali. Cioè la Salvini e la Meloni in Europa siedono insieme a Orban, all'Ungheria, alla Polonia, ai paesi che negano il diritto all'aborto, che negano il diritto dell'orientamento sessuale, che, voglio dire, fanno politiche contro le iniziative di natura energetica e ambientale. La Meloni e Salvini in Europa votano contro la carbon tax, contro le politiche a favore delle rinnovabili e delle energie pulite. Se per Forza Italia queste robe qua sono dettagli o distanze non così abissali, ne prendiamo atto. Forse anche il concetto, il tasso di moderatismo di Forza Italia a questo punto va un attimo rivisto. E poi rimango davvero sconcertata nel sentire che gli ultimi 6 mesi che sarebbero mancati di governo Draghi sarebbero stati 6 mesi di campagna elettorale in cui Draghi avrebbe fatto gran poco, ma lo dico semplicemente perché il giorno prima che Forza Italia decidesse di mandare a casa Draghi, i leader nazionali di quel partito spiegavano quanto era necessario che Draghi rimanesse al suo posto, e non credo sia un caso che tutti i ministri di Forza Italia di quel governo se ne siano andati sbattendo la porta. E dire che gli ultimi 6 mesi sarebbero stati inutili significa dire che sarebbe stato inutile il decreto da 30 miliardi che si stava preparando di straordinario per il mese di agosto a sostegno delle bollette di famiglie e imprese, che sarebbe stato inutile l'accordo che si stava per raggiungere sulla questione dei rinnovi contrattuali, del salario minimo e del taglio del cuneo fiscale, che avrebbe consentito ai lavoratori di avere subito una mensilità in più in busta paga. Significa dire che sarebbe stato inutile continuare nel percorso legato alle politiche ambientali e di riqualificazione energetica. Cioè, adesso va bene tutto, capisco dal punto di vista elettorale che al centrodestra, alla Lega, a Forza Italia, nel momento in cui i 5 Stelle hanno aperto la crisi, l'odore del sangue li ha convinti a mandare a casa Draghi. Ma dire che questi mesi di campagna elettorale non incideranno nella vita concreta di famiglie e imprese è, a mio giudizio, una operazione di disonestà politica rispetto alla quale io mi sento di dissentire. Io credo invece che noi dovremmo con molta onestà dire agli italiani che il governo Draghi, che non era il nostro governo, cioè vorrei ricordare che il governo Draghi era un governo che alcune forze responsabili hanno sostenuto insieme a pezzi di centrodestra, rispetto ai quali noi non abbiamo nulla a che fare dal punto di vista né politico né elettorale, che aveva l'obiettivo sintetizzando, di fare 2 cose. La prima, aiutare gli italiani nella difficoltà della crisi economica. La seconda, mettere a terra in maniera efficace i fondi del PNRR. Aver mandato a casa questo governo significa aver anteposto gli interessi elettorali a queste 2 necessità. E vedremo, e vi dico, e vedremo, qualora, cosa io non credo che avverrà, dovesse vincere il centrodestra, se il governo di Giorgia Meloni, quello che nei mesi della pandemia era in piazza insieme ai Novax contro le vaccinazioni obbligatorie, contro le mascherine, contro le restrizioni, se il governo di quella signora lì sarà in grado di fare politica a sostegno delle imprese, delle famiglie, dei giovani che non arrivano a fine mese e di portare a casa, come avrebbe fatto il governo Draghi, le risorse del PNRR. Io sono molto preoccupata. Ma guardi, io sinceramente, se questo è il modo di essere moderati del PD, sono preoccupato io, perché io non ho mai accusato di disonestà intellettuale nessuno, mai detto di essere moderata. Guardi, io l'ho lasciata parlare anche quando ho parlato di della moderata mi offende. Quando io fino a 2 minuti prima ho detto che qua siamo tutte persone serie, e lo ritengo anche adesso, e non ritengo che nessuno, se poi abbiamo cominciato la campagna elettorale e cominciamo ad insultare le persone, la cosa è tutta un'altra cosa. Io non sono disonesto intellettuale e dico anche quello che penso, che quando scomodo per il mio partito, per cui non mi preoccupa minimamente, però guardi, gliela rimando al mittente e la invito soprattutto ad ascoltare le persone, perché quando io ho detto che Calenda avrebbe preso meno voti, ho detto che l'avrebbe presi meno anche se fosse entrato nel centrodestra.
Questo perché? Perché ci sono persone che non voteranno mai la sinistra e persone che non voteranno mai il centrodestra. Per cui è normale che un'azione di un moderato al centro raccoglierebbe più voti di quanto ne raccoglierebbe in una coalizione di centrodestra o quante ne raccoglierebbe in una coalizione di centrosinistra. Ma quindi secondo lei chiesto dove andranno a confluire questi voti? Ascoltare quello che dicono le persone, che è sempre una cosa importante in politica, senza buttarle in cacciara, ripeto, e senza offendere nessuno. Per quanto riguarda le nostre posizioni, io, ma lo dico personalmente, preferisco che Calenda abbia scelto la posizione di centro-sinistra che stare al centro da solo. Questa è la domanda che mi è stata rivolta e io do la mia risposta. Poi se qualcuno la pensa in maniera diversa è legittimato a pensarla in maniera diversa. Però ripeto, per Forza Italia, secondo il mio punto di vista anche opportunistico, è meglio che abbia scelto la coalizione di centro-sinistra che correre da solo. Questa è una mia analisi politica, penso legittima. Poi se qualcuno, come sempre, si diverte ad insultare le persone, ma questo è tipico del centro-sinistra che invece di proporre le proprie idee magari va ad insultare gli altri. Ma secondo lei questi voti allora dove andranno a finire? Andranno a, come dire, infoltire la platea di coloro che si astengono? Questo glielo dico il 26 settembre, ripeto, mi auguro che ognuno faccia la propria campagna elettorale in maniera seria, corretta, e poi gli elettori sono sovrani. Io, se vincerà il centro-sinistra e prenderà un voto di più del centrodestra, penso che sarà legittimato a governare, mi auguro che lo farà bene per il bene del Paese, perché l'unica cosa di cui non ha bisogno questo Paese è alzare i toni, ha bisogno di una campagna elettorale fatta sui programmi e soprattutto ha bisogno di un governo serio e che possa governare, sia che sia centrodestra sia che sia centrosinistra. La mia grande preoccupazione, purtroppo, è che si esca da una tornata elettorale che con questo sistema elettorale, con la diminuzione dei parlamentari, che è stata fatta solo di pancia, solo per rendere sereno un elettorato che in quel momento chiedeva sangue, questo è vero, e chiedeva la riduzione dei parlamentari, ma secondo me è una scelta sbagliata. Piuttosto riduciamo ciò che un parlamentare percepisce, ma il numero dei parlamentari doveva rimanere lo stesso, perché ci vuole rappresentatività sul territorio, perché meno un territorio è rappresentato, meno chi viene eletto a Roma si sente in dovere di ascoltare il popolo, più si sente in dovere di stare vicino a chi poi fa le liste e a chi poi è artefice del futuro da parlamentari di chi va a sedersi a Roma. Per cui la riduzione dei parlamentari insieme a questo sistema elettorale porterà, e spero di sbagliarmi, a un esito elettorale che non garantirà una certezza di un governo legittimato a fare scelte importanti di cui il Paese ha bisogno. Ripeto, spero di sbagliarmi e spero che dalle urne esca un governo serio, un governo forte, che sia esso di centrodestra e di centrosinistra. Io ovviamente spero e mi auguro che sia, e farò di tutto perché sia un governo di centrodestra, ma ripeto, il mio grande timore è che si esca da una tornata elettorale in cui si farà un grande parlare di slogan, alla fine ci sarà il pericolo di uscire senza la possibilità che il Paese sia governato. Ecco, questo credo sia anche il timore davvero di tutti gli italiani. In questi giorni noi nei nostri telegiornali abbiamo più volte sentito i cittadini, ma anche le categorie economiche del nostro territorio, della nostra regione, proprio su quelle che sono le loro richieste alla politica e come vedono questa situazione che si è venuta a creare. Devo dire che diciamo la richiesta principale, a prescindere insomma dalle varie convinzioni politiche, è proprio quella di stabilità. Le imprese e i cittadini chiedono regole certe, chiedono stabilità, chiedono interventi chiaramente a favore delle famiglie e delle imprese, ma soprattutto una situazione che consenta di affrontare con certezza e con un orizzonte sicuro quelle che sono le sfide e i problemi che ci troviamo ad affrontare. In questo senso, Marica Dalla Valle. Sì, allora, intanto va sottolineato che saranno i programmi e chi sarà l'interprete di questi programmi, quindi quelli che saranno i nostri candidati, gli argomenti importanti di tutta la campagna elettorale. Quindi gli elettori non avranno che la possibilità di fare la scelta di voto proprio su queste cose. Azione da sempre è rappresentata dalla concretezza delle sue proposte. Lo abbiamo fatto per l'energia, lo abbiamo fatto quando abbiamo parlato di Europa e quindi di quelli che erano i progetti da portare avanti in Europa. L'abbiamo fatto quando abbiamo parlato di bilancio, cioè non ci siamo limitati
a dare delle semplici formule matematiche, abbiamo cercato anche di costruire i numeri. Allora, giustamente come chiedeva lei, quali sono i temi, su che cosa la gente ha bisogno di avere risposte? Hanno bisogno di avere risposte i nostri giovani che hanno un livello di istruzione basso, che poi una volta formati non restano da noi ma vanno all'estero oppure migrano all'interno di altre regioni, e verso i giovani dobbiamo avere un occhio di riguardo. La proposta concreta di azione in questo caso è quello di prevedere una defiscalizzazione su fasce di età diverse per dare la possibilità a questi giovani già nella prima fase lavorativa di poter costruire una piccola ricchezza. Hanno bisogno di risposte le donne, il loro ruolo è stato un ruolo difficile durante il periodo di Covid. Siamo state madri, siamo state lavoratrici, siamo stati insegnanti e ci siamo fatti anche carico della cura delle persone fragili che erano vicino a noi o avevamo in famiglia. Le donne hanno bisogno di essere riconosciute per il ruolo che hanno. Le donne non sono disoccupate, sono sottopagate. Pensate ad esempio all'importanza che avrebbe in un paese come l'Italia che il mondo femminile potesse raggiungere un'occupazione al 60%, come avviene in altri paesi in Europa che sono ben al di sopra, parlo della Francia al 64%, della Germania al 67%. Rappresenterebbe per la nostra nazione un più 7% di punti in PIL. Ecco, questi sono temi che sono importanti. Prima accennavo al patto repubblicano e è stato molto interessante nella presentazione di questo patto quando uno dei giornalisti, andando sul tema dell'energia, ha stuzzicato Emma Bonino dicendo: ma sull'energia nucleare che cosa succederà tra Azione e Calenda? Ed Emma Bonino ha dato una risposta intelligentissima dicendo: nessuno di noi vuole ideologizzare l'argomento, cercheremo di lavorare, di studiare, di trovare le soluzioni, di valutare i costi-benefici per trovare la miglior soluzione al Paese. Questo deve essere l'atteggiamento che comincia da oggi e che deve lavorare. Lo vedremo poi nel dettaglio, no, dei programmi che verranno presentati dai diversi schieramenti, insomma a brevissimo immagino, così come si stanno attendendo le liste che sono in corso di realizzazione appunto all'interno degli schieramenti. Il tempo a nostra disposizione è terminato, ci saranno naturalmente in queste settimane caldissime in vista del voto altre occasioni di confronto proprio su quelli che sono i temi principali della campagna elettorale. Apro e chiudo una parentesi perché non ce l'abbiamo fatta per i tempi, ma anche la questione degli anziani che ci ha posto il presidente dell'Unione delle Case di Riposo del Veneto all'inizio del nostro telegiornale. È un altro tema davvero importante che sta, come dire, mettendo in difficoltà tante famiglie, perché pensiamo che proprio nelle ultime settimane sono ben 3.000 gli anziani che le case di riposo della nostra regione sono state costrette a respingere, pur avendone tutti i requisiti queste persone, perché non c'è il personale per assistere. Anche questo è un tema molto sentito dalle famiglie, ne parleremo in un'altra occasione. Io vi ringrazio davvero per essere stati con noi, grazie a Marica Dalla Valle, segretaria provinciale di Vicenza di Azione, Vanessa Camani, consigliere regionale del Partito Democratico, e a Fabio Chies, coordinatore provinciale di Forza Italia per la provincia di Treviso. Grazie, un buon lavoro, una buona giornata a voi e grazie naturalmente a voi telespettatori per averci seguito. Ci salutiamo come sempre dando uno sguardo alle previsioni del tempo. Arrivederci. Donadel Sunplast fornisce ed installa tende e coperture tecniche, avvolgibili, serramenti in PVC e in alluminio, porte da interni.
Bentrovati al meteo. L'anticiclone africano infiamma nuovamente l'Italia. Bel tempo e caldo sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di mercoledì 3 agosto. Sul Veneto tempo asciutto e stabile. Avremo un ampio soleggiamento dappertutto, come vediamo il cielo sarà sereno e limpido. Qualche addensamento, ma insomma senza conseguenze e precipitazioni assenti. Temperature in aumento, minime tra 16 e 25 gradi, massime invece comprese tra i 31 e i 34 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso tanto sole, con cielo sgombro da nubi e venti di brezza. Temperature minime tra 22 e 25 gradi, massime sui 32-34 all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove domina il sole con cielo limpido e senza piogge. Temperature minime intorno ai 20-22 gradi, massime sui 35 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Del Sunplast vi aspetta nello showroom di Farra di Soligo, dove troverete le giuste risposte alle vostre esigenze di arredo esterno.